Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Porco dio bro non si ferma, non si ferma Pietro E' impazzita, è impazzita E mo ci deve dare il bonus ancora eh, e mo ci deve dare il bonus bro Ma mi sa che questo è il buono, non lo so, però bro è buono, buono Dai porco dio dai, non fermarti, non fermarti Ho fatto bene ad aver presentato Mo esplode tutto, mo esplode tutto Nooo cazzo Glovo ha sbagliato Come glovo ha sbagliato Vai E basta E basta Porco dio bello Pietro Porco dio Porco dio Neanche tanto Neanche tanto Neanche tanto Oh eccolo bro Eccolo Nooo Tutti zitti Eccolo Dimmi Oleg Dimmi Oleg Dimmelo cazzo Dimmelo cazzo Dimmelo cazzo Double sul verde, anzi 100 pere e stiamo tranquilli. Dai, la puoi chiudere la porta? Che sennò si sente il fruscio. Bello cucciolo, bello cucciolo, bello cazzo, bello cazzo, sempre green, ci ripaga porco Dio, ci ripaga, ci ripaga cazzo. Porca paletta. Ma Dio porco, ma io prendo le distanze dal giro de wu. Ma al giro de wu si piglia un bel ban, Bruno, ma ficcati questi 300 bits che mi hai donato nel culo, fratello. Cioè proprio prenditi e ingoiati di frate. Io prendo le distanze dalla cosa ha detto sto coglione, zio cane. Poi bro. Prendo le distanze dalla ultima donazione di sto coglione qua, zio porco. Sì ci sono, Seba mi senti? Ma porco Dio. Mi senti? No non devi staccare, facciamo qualcosa di divertente insieme. Anche per... Attenzione! Niente. Diciassette. Ragazzo vai a spiega. E dai gucciolo! Perché? 3, 4, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3... Porco Dio vedi che mi conveniva smizzare con te che sto anch'io in un puzzissimo. Perchè? 18 puss... Ma che cazzo? Ma apri... qualcosa che ci tengo a buonanotte Gab va bene oh che pato va bene Bevo bravo grazie ludos ooooooh oddio ti prego slottine ti prego yes scuccialo yes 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 scuccialo cazzo cazzo quanto sto a 2003 sto a 2003 bro ma che... Mi sono già arrivati i soldi Vabbè raga non scendo sotto i 500 tranquilli Non si scende sotto i 500 Non si scende sotto i 500 Non preoccupiamo Scusami amore scusami Yes Capisci perché urlavo Non è che urlavo a caso Non urlavo a caso Cos'hai vinto 546 euro Grazie Garganton Grazie Lele Gab mi fai un bonifico di qualche k Per favore? Ne avrei bisogno Sono finito sotto un pon te Poi te li rendo appena ne ho la possibilità Se accetti ti mando Liban Su Insta Grazie comunque Gab Mi spiace però non posso Ma perché mi segna cuccioli del giorno 15 Se Sara mi ha giftato 25 sub Oddio Criu la... Guarda Questi sono quelli della setta Circento Gab ti prego vai su Trattino E vedi come si è rotto in live ti prego Questi sono quelli della setta Sono quelli della setta Del crazy bro Sono loro che ci stanno ingannando da tutto sto tempo Sono loro i veri colpevoli di tutto sto dramma ragazzi E' loro porco di un applauso al Tec Le crocchette che mangia questo pisellino Tutto Ma che lo mettiamo così Ma con l'occupazione Amore Si vede tutto il culo Ma il culo Ma il culo Aia No scusa No Twitch si scherza E quindi sono carini Un 4 Un 4 Un 4 Bello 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 Scusami amore Li splittiamo Li splittiamo Mi frega tanto lui c'è un 5 Bro splittiamo li facciamo la cazzata no Non è che vinciamo 5 Dobbiamo vincerne un botto bro 7 8 13 E 4 14 Che facciamo con 13 Ok stiamo 4 14 Aiuto 12 No che merda No Che merda bro Speso Dovevamo chiamare col 13 Ok Bello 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 Quanti sono Mille tre Prendi Provi Chi sono Attenzione Signori Signori Dario Moccia Solo rispetto per l'artista A me fa ridere A me fa ridere se Nanni se la sia presa davvero Cioè immagina tipo se domani da Nanni viene a dire Il gabrone che mi insulta senza motivo Cioè quelli si attaccano ad ogni stronzata e questa è la cosa che mi rompe il cazzo che io li posso pure trollare per tutto il tempo e questi si attaccherebbero ad ogni minima stronzata Con tutto il bene eh Grazie Archive grazie Ehm vai di là Dario Pozzo Pozzissimo Mega Pozzo Pozzo sboccheggiante Pozzetto Pozzaccio Pozzerrimo Super Mega Pozzo Mastodontico Pozzo Pozzissimo Pozzo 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 più totale Ehm Opp��� strain Mamma stai Hai detto che non seule vai andare vicino ai cavi Non ci ho C'èatto ma guarda se vede dei conitti ovunque pure qua Tu perchè hai fatto uscire? L'ho fatto uscire è uscito lui Mamma mora lo mettevo nella gabbietta della filetta Questo cos'è? Car la sentgo un piccolo passo per un ludopatico è un grande passo per un imprenditore di successo scala che schifo che faccio con 14 contro 10 dai maga del blackjack dimmi un po che devo fare staresti 14 contro 10 no stai stai ma sono un fortissimo io sono una bestia sono un artista a giocare bravo no bruno dove vai bruno addio addio aspetta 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 bruno ma cosa è scappato ma cosa è scappato ma come ha fatto ma come ha fatto era scappato dove sta no l'ho messo dentro a mo ma che cazzo ma come ha fatto raga ma come ha fatto ma ti giuro mi preoccupa sta roba eh è scappato come ha fatto